siamo molto fieri di ricordare questa sera un cittadino così illustre. Prosegue il calendario di iniziative volte a celebrare il centenario della nascita dello scultore falcadino Augusto Mürer, artista poliedrico di fama internazionale e uno dei simboli dello spirito delle istanze di rinnovamento del secondo dopoguerra nel Veneto e in Italia. L'appuntamento forse più sentito, carico di emozioni e significato, si è tenuto venerdì nella sua Falcade, a cui l'artista è stato molto legato e dove ha sempre voluto mantenere il suo atelier. È bello ricordare anche questa cosa degli studi, perché la peculiarità di Mürer è che non ha mai voluto lasciare il suo territorio. Poteva andare in giro per il mondo, poteva andare nelle grandi città, ma qui traeva la sua linfa vitale, la sua ispirazione profonda più vera. Un'occasione per celebrare la vita e le opere dello scultore tra la sua gente e le sue montagne, che promettono di preservarne il ricordo come simbolo di un'eccellenza artistica e umana a livello internazionale. Mürer è un nostro concittadino famosissimo, ha lasciato tracce importanti, indelebili della valle e anche fuori della valle, perché è un artista riconosciuto a livello internazionale. E infatti saranno ancora molti gli appuntamenti coordinati dall'amico e scultore Elio Armano che permetteranno di riscoprire le 1000 sfaccettature di Mürer attraverso mostre e convegni, non solo in Italia ma nel mondo. Ci sono tanti eventi come la mostra magica del Palazzo Fulcis a Belluno, altre mostre che devono tenersi in autunno e convegni estremamente qualificati all'Ateneo Veneto, all'Accademia Olimpica, all'Accademia Patavina di Scienze, Lettere ed Arte e dopo altre cose anche in giro per il mondo, penso al Brasile.